A scorso video avevano parlato di crisi di impero romano di Occidente, conclusasi nel 475 con l'ultimo imperatore Romolo Augusto. E nel VI secolo d.C., in penisola arabica, stretto tra due imperi, l'impero di Bisanzio e l'impero Sasanide, in quello che è oggi odierno Iran, nascerà una figura carismatica che cambierà completamente la storia dell'umanità. Ho passato piccolo autobus stesso scusare. Nascerà figura carismatica che cambierà completamente la storia dell'umanità. Il suo nome era Maometto. Noi non sappiamo come lui assomigliava, ma sappiamo solamente che lui aveva barba molto lunga. E oggi noi siamo di nuovo a Londra, in quartiere di Hackney, uno dei quartieri più cosmopoliti di tutta la capitale britannica, diretti verso il quartiere di Whitechapel, il quartiere più islamico di tutta la città, dove è la grande moschea di est di Londra. E mentre noi facciamo questo viaggio, noi parliamo di questo grande profeta, che sarà nato appunto in anno probabilmente di 570 d.C. Ma sarà arrivato l'autobus e io dovevo prendere, per cui io continuerò la mia storia un bisschen später, un po' più tardi. Dankeschön. E sarà adesso noi diretti verso il quartiere di Whitechapel e continuerò a raccontare quella che sarà la storia di Maometto. Maometto nascerà in città della Mecca, in penisola arabica, una città dove sorgerà la cosiddetta casa di Dio, fondata da Abramo e suo figlio Ismaele. Come vedete quindi l'Islam aveva già la sua radice storica in fondamento di ebraismo. Maometto nasce in questa città che in seguito diventa una città dedita a molteplici culti politeisti. Lui è un piccolo pastore carino, bellino, che però perderà in età molto giovane entrambi i genitori. Veniva quindi lui allevato da suo zio, che era commerciante all'interno di Mecca. E a 25 anni Maometto si sposa con una persona molto più vecchia di lui, una vedova di nome Yadia, che però si innamora perdutamente di lui, perché Maometto non aveva solamente barba molto lunga. Siamo adesso arrivati all'interno del quartiere di Whitechapel e siamo diretti verso la grande moschea di East London. Nel frattempo noi continueremo questa storia di Maometto. Avrà noi detto che lui sposerà Yadia, che è molto più vecchia di lui, e diventerà una persona, un commerciante di grande successo, fino a quando nel 610 d.C., quando lui aveva 40 anni, mentre lui meditava sul monte Aira, è scritto Aira, aspetta controllare, Monte Hira, non Aira. E infatti lui è andato a meditare da solo sul monte Hira e improvvisamente riceve la sua prima grande rivelazione. Lui infatti riceve la visita di... Is it Michael Jackson? No. Danke, no, thank you. Lui infatti riceve la grande visita di... Lui infatti riceve la grande visita di Arcangelo Gabriele, che rivelerà il grande messaggio di Dio. Un messaggio e una serie di rivelazioni che Maometto continuerà a avere per 23 anni, fino al momento di sua morte. È più piccolo elicottero e serve polizia, non so perché sarà venuta. È un quartiere molto tranquillo questo, yeah? molto tranquillo, yeah. Cosa succederà adesso? Ambulanza, non è la polizia, sarà ambulanza, questo mi farà sentire un bisschen besser. Quando riceverà lui all'interno di una caverna la visita dell'Arcangelo Gabriele, che farà grande rivelazione a Maometto da parte di Allah, il Dio Supremo. E sarà una di tante serie di rivelazioni che durerà per ben 23 anni, tutto arco di vita di grande profeta.
e che sarà poi scritta nel grande libro sacro di Islam, Corano, di cui però noi parleremo più tardi. Volevo infatti continuare la parte storica di Maometto. Maometto per i primi 3 anni di vita inizia a diffondere questo messaggio in grande segreto, anche perché la Mecca in quel momento era un centro molto politeista, ogni tribù infatti araba aveva un dio di riferimento e Maometto con la sua predicazione di un dio unico rompe anche un po' le scatoline a livello economico, in quanto la Mecca era destino di pellegrinaggio di tutte queste tribù. Per cui nasce una grande repressione verso i suoi confronti che scaturire in sua fuga o migrazione, per meglio dire, verso altre città nel 622 d.C. Una città che sarà la città dove lui svilupperà profondamente il suo pensiero, la città di Medina. Questa migrazione verso questa grande città di Medina grande, piccolina, non Zabera, piccolina Medina. Questa migrazione verso la città di Medina nel 622 d.C. Prende il nome di Agira e da questa Agira inizia a contare il calendario musulmano. Tu ricordare il calendario musulmano iniziava con pellegrinaggio verso il Medina, la cosiddetta Agira. Arrivato a Medina, Maometto può stabilirsi e fondare una moschea, iniziare a creare le basi psicologiche e spirituali di sua religione. Nell'arco di 10 anni Maometto riesce a raccogliere un grande gruppo di tribù accanto a sé ed è capace nel 630 di ritornare vincitore a livello militare verso la Mecca e conseguire il suo grande sogno, il ritorno alla città sacra che come noi vediamo in seguito aveva un grande significato. E nel 632, dopo grande discorso, Maometto morirà a 63 anni. Lascerà dietro di lui una grande eredità e soprattutto le basi di una religione che diffonderà in tutto il mondo e a cui crederà una persona su 5 in questo pianeta, l'Islam. Vor der Kaserne, vor dem großen Tor, stand eine Laterne und steht sie noch davor. So wollen wir uns da wiedersehen, bei der Laterne wollen wir stehen, wie einst wir lieben